Ti ringrazio vita, che mi hai dato il tatto, che mi hai dato i miei occhi, per vedere il mondo, nero quando è nero, bianco quando è bianco. Musicista, compositore e produttore, Red Canzian da 42 anni, il bassista dei Pua, ha scelto di raccontarsi nel suo secondo lavoro da solista. Dopo Io e Red, ecco L'istinto e le stelle, che contiene 12 brani inediti scritti da Miki Porru, con collaborazioni importanti come quella di Ivano Fossati, autore di Tutto si Illumina, e quella di Giuliano Sangiorgi dei Negramaro, che ha scritto per Canzian per un attimo. Nel live di ieri sera al teatro di Ateneo, a Fisciano, che anzi non ha presentato solo il suo nuovo lavoro, ma in circa due ore di spettacolo ha ripercorso quella parte della storia della musica legata alla sua crescita artistica. Da Elvis a Modugno, passando per Tony Dallara, da Nilla Pizzi ai Beatles. E naturalmente Ipù, la sua vita, di cui ha eseguito alcuni dei brani più belli. Perché adesso sto con te, noi lo avevamo fino a ieri, i nostri amori che sembravano per sempre, adesso invece siamo qui. E nessuno avvierà, sto con te. Ospite della rassegna Davimedia, Rercanzian era accompagnato da un'orchestra composta da studenti o ex studenti dell'Università di Salerno, diretti dal maestro Luca Gaeta. Chiusura col botto, con volare, con il pubblico in piedi, ad invocare un bis che non c'è stato. Chiusura col botto, con il pubblico in piedi, ad invocare un bis che non c'è stato. Grazie! Grazie!